Se vuoi che tutto funzioni, stammelo larga. Non toccarmi con questa casualità. È una minaccia. È un consiglio, Valèma. Altrimenti. Altrimenti io non mi fermo. Cosa deve farse non entrare nella mia stanza? Ti è chiaro. Sei stato tu a regalarmi questa? E io... regalarò Fiore a te. Significa amore tormentato, ossessivo, e non ha nulla di pulo. E non è nulla di pulo. E non è nulla di pulo. È nulla di pulo. E non è nulla di pulo. Or does he know the pain just that you can't Or does he know the reasons that you find Or tell me does he know where your heart lies Where I truly lie You have to be careful, Valena You like me? Don't do it I'm not in your perfect place Come back to him Excuse me, I'm sorry I'll be with him But does he know you call me when he sleeps Or does he know the pain just that you keep Or does he know the reasons that you don't drive Or tell me does he know where your heart lies Tu sei il mio fabbricante di lacrime